Bruccio le cose, così impari Ma dove siete? No, questo è gravissimo Ma dove sono morto? Eh, non me lo so Il lama Vediamo tutti i video adesso, no? Il mio lama non è il mio Ah, se, se Mi diamo pure le frecce sulla roba Alex Kit ha detto di inferire, scusa Allora, ti ridò le cose che ho preso Questi Diamond Leggings No, quelli erano i miei Diamond Leggings Leggings! Diamond Leggings! Diamond Leggings! Mi metto tutti! Mi metto tutti! Ma perché ti sei cavato i pantaloni? Dammi! No! Diamond Leggings! Ti ho rubato i pantaloni, ti è Basta, adesso ho la stessa pantaloni Dai, ero io il ratto svelto che rubava i pantaloni Oh, chi mi ha dato dei pantaloni? Ti ho dato i pallidoni tuoi Ma che schifo! Ma che schifo! Da quelli si rimettia Dai, Cico, rientra, non ti faccio niente Vabbè Ti dirò i pantaloni, eh Rattto svelto Dammi i pantaloni I miei pantaloni Erano quelli, erano quelli Vabbè Siamo a posto, sì Vabbè Ma perché è successo tutto ciò? Stai zitto Mi vuole uccidere, mi vuole male Allora, prendiamo il libro dell'Aman